Il loro orgoglio li portava a imitare i nobili anche nel piacere di attorniarsi di poeti, di cantori, di artisti e di pittori, cercando così di dimenticare e di far dimenticare la propria origine mercantile. E così le ordinazioni e le commesse per miniature e ritratti arrivavano in Guarrano e Bartolomé sia dai nobili sia dai ricchi mercanti. Di gran moda erano i libri miniati. I signori volevano averne almeno uno da tenere accanto al letto, oppure in bella vista nello studio o nella propria biblioteca. Le miniature dei libri d'oro, dei diari, dei libri di preghiera erano le più ricercate, ma c'era anche chi ordinava miniature per libri di lettura o di piacere. La richiesta più frequente riguardava il libro più discusso, la cui lettura era vietata dalla Chiesa, di un licenzioso autore italiano, Giovanni Boccaccio. Enguerrand e Barthélemy accettavano tutte le ordinazioni. Non potevano ancora permettersi il lusso di scegliere, di selezionare, di accettare solo le commesse più interessanti o più lucrose. Di regola ognuno lavorava per conto proprio, cercando di smaltire le richieste una dopo l'altra, ma talvolta, quando c'era troppo lavoro da ultimare, il tempo non bastava, e Enguerrand dava una mano a Barthélemy e viceversa. Le miniature delle Euro Morgan Library, così chiamate, per il fatto che ora sono alla biblioteca Pierpont Morgan di New York, sono oggi attribuite a Enguerrand e in seguito agli studi e agli approfondimenti critici di François Avril. Sono essenzialmente ragioni stilistiche che consentono questa attribuzione. In tali miniature non si era ancora pienamente realizzata quella stilizzazione volumetrica che costituirà il carattere dominante e originale delle opere maggiori di questo pittore fiammingo provenzale. E sebbene il canone abbreviato di queste miniature, le teste dei personaggi sono troppo grandi in rapporto al corpo, contraddiga lo stile delle opere su tavola, vi sono altri elementi che consentono di preferire l'attribuzione di queste miniature a Enguerrand piuttosto che al suo compagno Barthélemy. Le figure di Enguerrand rispetto a quelle di Barthélemy sono meno voluminose, meno chiaroscurate, modellate con minore senso analitico del dettaglio, ma in compenso sono più intimamente eleganti, invase da una luce forte, onnipresente e tagliente, ravvivate da contorni fantasiosi, che uniscono motivi floreali ad animali immaginari. Le miniature di Enguerrand del messale di Jean de Martin alla Biblioteca Nazionale di Parigi. Martin hanno significative sintonie con quelle di Jean Fouché. La qualità di queste ultime è eccelsa e, secondo la critica più accreditata, superiore a quella delle miniature di Enguerrand. Tuttavia le miniature di Fouché, pur contenendo tutta la bellezza del gotico, da esse non riescono a liberarsi. Quella di Enguerrand invece, per lume e lustro, guardano al futuro, con una modernità che seppe diventare un modello che si diffuse negli anni a venire. Dal nord giungevano buone notizie, la politica di Carlo VII cominciava a dare i suoi frutti. In realtà era la politica della regina Yolanda. La regina era riuscita nel frattempo a far dimettere il consigliere Le Tremoille, facendolo cadere in disgrazia e sostituirlo con suo figlio Charles d'Anjou, fratello minore di René. Carlo VII aveva fiducia totale in sua suocera. Le voleva bene come fosse sua madre, anche perché la sua madre naturale, la regina Isabelle, era stata la sua peggiore nemica.
ed era stato grande compagno fin dall'infanzia del giovane Anjou. L'amicizia del nuovo primo ministro Charles e l'amore di Agnès furono come due ricostituenti, come un doppio balsamo miracoloso che trassero le re dal suo letargo. Dalla sua apatia ne fecero un uomo vincente. Al punto che il delfino pauroso, vile, apatico, l'uomo che tradì la Pucelle, è ricordato nella storia di Francia col titolo di re vittorioso. Nella cornice del celebre ritratto che si trova al Louvre di Jean Fouché si legge: Charles VII, le tre victoires de France. Carlo VII, il molto vittorioso re di Francia. La pace d'Arras, ufficialmente proclamata il 21 settembre 1435, consacrava il tanto auspicato rovesciamento delle alleanze. Filippo abbandonava l'inglese al loro destino e si riconciliava con la re di Francia. La pace fu il frutto di un intenso lavoro diplomatico condotto dai protagonisti della politica del tempo, da Carlo VII a Filippo le Bon, certamente, ma anche dalla regina Yolanda, da Charles d'Anjou, dal cancelliere Rolin, con l'autorevole mediazione dell'inviato speciale del Papa, il cardinale Niccolò Albergati, il cui ritratto del 1432 è uno dei capolavori di Jan van Eyck, oggi al Kunsthistorisches Museum di Vienna. La pace di Arras comportò, tra le altre cose, pure la liberazione di René, duca d'Anjou e di Bar. La libertà di René avvenne a caro prezzo. Il duca di Borgogna, come sempre avido e astuto, mirava al ducato di Bar e allora pose come condizione per la liberazione di René un'alternativa: o la cessione del ducato di Bar o il versamento della cifra astronomica di 3 milioni di ducati. René era ben lungi dal possedere una tale somma, ma piuttosto che cedere a Filippo il suo ducato avrebbe scelto di rimanere in prigione tutta la vita. Poi una serie di fortunate chiamate a diverse eredità fecero affluire nelle sue casse enormi somme, e così René pagò il suo riscatto, mordendo il freno ma contento di non aver ceduto all'avido Filippo il suo ducato di Bar. René non ebbe il tempo di festeggiare troppo a lungo la sua liberazione. Doveva correre in soccorso di sua moglie Isabella, che in rappresentanza del marito prigioniero era andata a Napoli per difendere il regno dall'invasione di Alfonso d'Aragona. René scese al sud, lungo il Rodano, passò per Lione e prima di imbarcarsi a Marsiglia si fermò a Ai, la capitale del suo contado di Provenza. Qui il duca René incontrò i suoi 2 soldati pittori, li chiamò a sé e li abbracciò davanti a tutti i nobili signori della città che erano accorsi ad accoglierlo e a festeggiare il suo arrivo. Il duca non aveva tempo per trattenersi a lungo da Ai e per rendere visita, come avrebbe voluto, alle altre meravigliose città della sua Provenza. Doveva raggiungere Napoli il più presto possibile perché il suo regno napoletano era in pericolo. Invitò i 2 pittori a seguirlo in Italia. Sarebbe stata per loro un'occasione forse irripetibile per andare nella favoleggiata terra delle belle arti. E Enguerrand e Bartolomeo raccolsero in tutta fretta le loro cose insieme a pennelli, colori, in polvere, accuratamente riposti in sacchetti di cuoio, e partirono con il loro duca alla volta di Napoli. 13 in Italia, nel regno di Napoli, ma questo lo vedremo in una prossima puntata.